Ha detto i rifornimenti, è stato onesto stavolta. Già, infatti ci ha consegnato il quantitativo previsto dal trattato. Peccato però che non abbia aggiunto l'acqua di fuoco. I nostri fratelli Navajo faranno festa con la carne disseccata. L'acqua di fuoco è un altro mezzo dei bianchi per distruggerci. Ricordalo. Un bivacco. Stanno arrivando. Minatori o cowboy? Non credo, uno di loro è faccia tagliata, rinnegato. Aug! Salute! Salve, gente! Sei elegante, faccia tagliata. Se non fosse per il colore della pelle, sembreresti un bianco. Bada come muovi la lingua. Smettetela, e venite a bere un sorso di whisky. Siete di passaggio? Oh. Bel colpo! Adesso ti spedisco all'inferno. Gran Manitou! Maledetti serpenti! Coyotes! Ah! E voi col vostro dannato carico! Via! Via! Ah! Cosa volete? Oh! Taci, morto di fame di un Navajo! Serpente! Prendetelo! Uno! E due! T'uccido, brutto verme! Basta così! Come? Ma non può essere. Ya está bien, muchachos. Mi senti, cane rosso? Uè, e tu chi sei, specie di mummia? Oh. Voglio che tu porti un messaggio a Tex Willer. Di al tuo amico che ha finito di fare il gradasso e che il muerto glielo dimostrerà fra una settimana alla Boot Hill di Pueblo Feliz. Se Tex non ci sarà, ci sarò io. Oh. E sarebbe la tua fine. E ora vamonos, comincia la partita. È Tiger Jack. Tiger! Questo è morto. Chiamate Tex. Sì, chiamate Aquila della Notte. Sono qui, Tiger. Che ti ha conciato così, sangue del demonio? È il muerto. Una specie di mummia vivente. Vivente. Lo resterà per poco se continuerà ad ammazzare i miei fratelli Navajos. Lui sa che non accetti duelli senza un motivo. Per questo ti vuole provocare in tutti i modi. Può essere, ma io voglio saperne di più sul conto di quel rospo. Domani arriva mio figlio. Farò un salto a Wingate e parlerò allo sceriffo. Vengo anch'io, Tex. Sei tutto matto, amico. Tu resti qui a leccarti le ferite, invece. Sì, mi hanno segnalato quei tipi. Ma nessuno ha piantato grane e non li ho fermati. È un gran peccato. Telegraferò agli altri sceriffi. Per tutti i diavoli, dei bastardi ammazzano un indiano e tu ti limiti a telegrafare? Che altro potrei fare? Non sono un pistolero, porto una stella. Ho capito, sei anche tu una stella di latta. Spreca fiato. Vieni comunque. Mentre attendiamo la diligenza voglio offrirti una birra. Ok, a patto che sia io a pagare però. Senti, senti, ti hanno aumentato forse lo stipendio? Strano, è in anticipo. E addirittura di un'ora. Dovrei pagare una birra anche a chi. Ne avrà di polvere da togliersi dalla gola. Fate l'arco! Chiamate lo sceriffo, presto! È un dottore! Ho un morto! È un ragazzo ferito! Un ragazzo? Ci hanno colto di sorpresa! Maledetti! Kit!
Ciao, pa. Niente di grave, pa. Hai un buco nella spalla. Portiamolo dal doc. L'uomo di scorta, povero diavolo. Chi è stato? Uno che ti odia. Chi è? Dimmi il suo nome, Kit. È il muerto. E ora vamonos! Comincia la partita! Il ragazzo ha perso sangue, ma non corre pericolo. Niente di preoccupante, pa. Gli serve soltanto riposo. E questo è il luogo migliore. Mamma Ackerman è la più brava cuoca di Wingate. Siete davvero disposta ad ospitare Kit? E con piacere. In un modo o nell'altro qui vi siamo tutti debitori. Senza il vostro aiuto questa regione sarebbe ancora dominio di banditi e fuori legge. Voglio sperare che onorerete la mia tavola quando verrete a trovare Kit. Sarei un pazzo se non lo facessi. Ero a cassetta, non ho potuto intervenire. Capisco, amico. Hai nessuna idea su quegli sciacalli? Sono gli stessi descritti dal mio amico Tiger Jack. Faccia tagliata e un indiano rinnegato. Lui ha fornito le informazioni per gli agguati a Tiger Jack e a mio figlio. E se chiedessimo aiuto ai Rangers? Può essere un'idea. Sarebbe una perdita di tempo. Sistemerò da solo quei figli di cane che vogliono provocarmi. Non solo accetto la sfida, ma anticiperò i tempi dell'appuntamento. Pueblo Feliz è soltanto un mucchio di catapicchie. Ma se è qui che il muerto ha fissato il teatro della sfida, prenderò la strada per Caibito e ci arriverò un giorno prima di lui. Corri, amico. Sarà una galoppata tutt'altro che piacevole. Ma non c'è altra strada. Se vogliamo arrivare a Pueblo Feliz prima di quel branco di coyotes. Sunsetville, una tappa che ci voleva. Freddy Larkham, vecchio tizzone, cercavo proprio te. Why? A montagne. Sono sulle piste di quattro brutti ceffi e un indiano. Gente rognosa? Un incrocio tra coyotes e serpenti a sonagli. Ah, in paese non si sono visti. E da come li descrivi, spero che siano diretti altrove. Tieni gli occhi aperti comunque. Io intanto mi vado a togliere la polvere di mezza Arizona. Ci vediamo. Mi raccomando, trattalo bene. Come un bambino, mister. Salve, Mitchell. Mister Wheeler, stanza 12. E acqua calda. Fulmini. Questo ci voleva proprio. Se non avessi altri problemi, ci resterei per un bel pezzo qui dentro. Dannazione. Sangue del demonio. Correte! Hanno sparato a Freddy Larkham! Fate largo, dannazione! Freddy! Avevi ragione, sono serpenti. Freddy! Nessuno ha visto da che parte sono andati? A sparargli è stato un tipo con la faccia mostruosa. Sono nel saloon adesso. Conosci un tale che si chiama Tex? Mi senti? Specie di rospo? Sì. Sì, signore. Lascia che ci pensi io, capo. Che gli vuoi fare? È solo un verme grasso. Ma che fa? È matto? Diavolo, faranno secco anche lui. Si vede che è stanco di vivere. Matti siete voi. Quello è Tex Wheeler. Tex Wheeler, il famoso ranger. Già. Quando vedrai Tex, digli che... Perché non me lo dici tu stesso, serpente? Io sono qui. Aquila della notte. Diablo. E allora, ti si è seccata la lingua? Così sei tu, il dannato sbirro. Lo sistemo io. Credevi di fare il furbo? Tenete le zampe in alto, mentre il barman vi libera della ferraglia. Hai sentito, Radcliffe? Certo, Wheeler, certo. Idiota! Wheeler! Non muoverti, Ranger, o la sua zucca finirà in poltiglia. Wheeler! Giù la pistola, piedi piatti! Ecco, ti accontentato, furfante. Bravo, sbirro! È ora di finirla con questo dannato. E lo farò con la sua stessa pistola. Che diavolo? Quell'uomo è mio. Ma che ti prende? Che razza di gioco è il tuo, faccia di morto? Ci siamo sfiancati per trovare questo sbirro e adesso non gli fai la festa? Getty ha ragione, è tuo. Perché non gli saldi il conto?
Non ficcare il naso nei miei piani. Il ciccione viene con noi, così ci inseguirai con più calma. E ora, vamonos, ai cavalli. E tu, sbirro, ricorda l'appuntamento di domani. Al tramonto, al cimitero di Pueblo Feliz. Conterò i minuti. Domani ci sarà una tomba in più, sbirro. Ci finirai tu, serpente. Meglio sbrigarci, capo. Muoviti tu! Vamonos! Guardate, è Tex Wheeler, è vivo, è un miracolo. Muerto, non so chi sei né perché ti accanisci contro di me, ma domani... Domani a Pueblo Feliz ci sarà una tomba in più, sbirro.